Dopo la vittoria nella sfida interna al PD, Bonaccini è pronto a guidare il partito e qualora arrivasse una nuova affermazione domenica prossima alle primarie, a cambiare idem. Stefano Bonaccini è arrivato a Grosseto insieme a Valentina Mercanti, candidata alla segreteria regionale, ed ha rilanciato i temi della sua candidatura e della sua idea di partito. Risultato tra gli iscritti molto netto, quasi 20 punti di distacco, ma certamente quello che conta è il risultato di domenica. Speriamo venga tanta gente a votare. Io credo di avere l'esperienza giusta per poterlo guidare, credo di avere l'esperienza di sapere come si guida un partito, come soprattutto lo si cambia, lo si rinnova, perché è evidente che i gruppi dirigenti che hanno guidato il partito in questi anni, che stanno praticamente tutti con Elly Schlein, a proposito di rinnovamento, è giusto che per una volta siedano in panchina. Noi non dobbiamo allontanare nessuno, né mettere nessuno all'indice, ci mancherebbe. Però abbiamo bisogno di cambiare un gruppo di dirigenti che hanno sempre perso a livello nazionale negli ultimi anni, mentre noi vincevamo in tanti territori del paese. Io voglio un PD che torni molto più popolare, che torni nei luoghi dove si vive, si studia, si lavora, avere un rapporto molto più diretto con i cittadini. Ci voglio un PD da combattimento, un PD che sappia ritrovare sintonia con le persone, anche rischiare i fischi, perché troppe volte la classe dirigente del PD nazionale ha preferito stare al caldo e coperta piuttosto che andare a rischiare anche i fischi e il freddo. La Mercanti si è invece soffermata sul fatto che il nuovo PD riparta dai territori. Sarà un partito presente, sarà un partito che starà tantissimo sul territorio, collegato ai suoi rappresentanti, ai suoi iscritti, ai suoi militanti, sarà un partito aperto e sarà un partito che si prende a cuore i problemi e le criticità dei territori. Sarà un partito diffuso, non sarà solo a Firenze, ma sarà capillare in tutte le province, tra cui chiaramente la provincia di Grosseto.